Oroscopo del giorno, mercoledì 21 giugno 2017. Ariete. Lavoro, sarete per basi da tanta energia e le occasioni per fare buoni affari non mancheranno. Concretizzate una trattativa. Toro. Amore, sarete ben decisi a prendere di petto una situazione che vi ha stancato. Aprite il cuore alla persona amata e cancellate ogni ombra, sarete ricambiati. I single potranno confermare la loro libertà e vivere nuove esperienze senza impegnare il cuore. Finché è possibile. Lavoro, migliorate gli atteggiamenti e la qualità dei rapporti con i colleghi. Avete grandi energie e risolverete molte questioni. Gemelli. Amore, vi sentite animati da una forza speciale e questo vi aiuterà a vivere i sentimenti in modo intenso e non banale. Concentretevi anche su alcune situazioni familiari. I single dovranno fare spazio nel cuore per una persona che da insignificante diventerà importante. Lavoro, avrete occasioni concrete per migliorare la vostra posizione lavorativa. Datevi da fare per raggiungere presto buoni risultati. Cancro. Amore, la compagnia del sole e di mercurio vi porterà nuove energie che vi faranno vivere in modo più facile la vostra passione. Apritevi al dialogo con il partner. I single oggi avranno una vera e propria rinascita e la loro euforia catturerà parecchie conquiste. Lavoro, tenete sotto controllo ogni cosa e trovate le parole giuste per definire ruoli e responsabilità che vi riguardano. Cambiamenti in vista. Leone. Amore, tutto tace e i sentimenti sembra si siano cancellati. Cosa resta della vostra relazione? Per alcune coppie è arrivato il momento di dirsi addio. Le stelle sono invece a favore dei single che potranno rivalutare un'amicizia e capire che si sta trasformando in amore. Lavoro, la vostra vita professionale necessita di intraprendenza e iniziative. Mettetevi in gioco per far vedere cosa sapete fare. Virgine. Amore, oggi Mercurio riporta la vostra attenzione sui sentimenti e vi rende più sensibili al richiamo del cuore. Date spazio alle emozioni e alla speranze. I single potranno rivedere una persona che non vi dono da tempo e sentire di provare qualcosa di molto profondo. Lavoro, riportate controllo ed equilibrio sul lavoro grazie alla vostra diplomazia. Siate gentili e disponibili con tutti. Bilancia. Amore, non tiratevi indietro su una questione che potete risolvere solo voi. La vostra debolezza spesso vi porta a commettere passi falsi, agite prima che sia troppo tardi. I single oggi potranno vivere momenti intensi di passione con una persona che viene da lontano. Lavoro, sole e mercurio vi assicurano maggiore visibilità in ufficio. Accettate l'invito di persone che potranno fare molto per voi. Scorpione. Amore, la persona amata rimane la più importante nella vostra vita e per questo spesso accettate anche i suoi capricci. Ma talvolta vi sembrano eccessivi e date di testa. I single dovranno fare attenzione a non sperperare tutto il denaro nello shopping per non trovarsi con le tasche vuote. Lavoro, lavorate se volete ottenere ciò che volete e destinate tutte le vostre energie sui compiti assegnati. Tenete duro. Sagittario. Amore, abbassate le pressioni sulla persona amata e date spazio alla dolcezza e al romanticismo. Solo così potrete ravvivare la passione ed evitare la noia. Per i single sarà una giornata con pochi incontri ma qualcuno di questi potrà lasciare un bel ricordo nella mente e nel cuore. Lavoro, tutto sembra diventare più facile e leggero. Mercurio vi invita a fidarvi degli altri per alleggerire il peso degli impegni. Capricorno. Amore, cercate di non distrarvi troppo e dedicate più tempo alla persona amata piuttosto che sui vostri affari. Dimostrate entusiasmo in amore e voglia di fare. I single dovranno sforzarsi di dialogare nonostante tutto, anche se non ne hanno voglia, per non trovarsi impreparati. Lavoro, affrontate la giornata con meno ansia e mostrate le vostre doti migliori per fare buona impressione sui superiori. Acquario. Amore, sarete meno concentrati sul vostro rapporto e avrete limpressione che qualcosa vi sta sfuggendo di mano. Non preoccupatevi, presto tutto si sistemerà. I cuori solitari conosceranno una persona interessante ma non avranno alcuna voglia di impegnarsi. Lavoro, non arrendetevi di fronte al primo ostacolo. La strada dei vostri progetti è irta ma raggiungerete i traguardi desiderati. Pesci. Amore, oggi sembra che le stelle vi restituiscano la passione che sembrava perduta. Ottima lintesa col partner, lentusiasmo di coppia appare rinnovato. I single dovranno cercare di non far riprendere dalle tensioni. Scegliete bene le amicizie prima di frequentarle. Lavoro, i rapporti con i colleghi migliorano e avrete limpressione che tutto va come vorreste. Almeno per il momento. . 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